C'è gente che nasce, c'è gente che cresce, c'è gente che aspetta la vita finisce, c'è gente che parla e mi occupa e sente, c'è gente che nato insieme a gente, c'è gente. A tutti i frate, non ci si è chiuso per sta terra, sai il becca. Gente che spera in un domani migliore, gente che aspetta ancora un raggio di sole, gente impotente senza parole, con sogni e speranze nascoste nel cuore. C'è gente che il mattino merda il posto dell'oro, perché il loro buongiorno corrisponde col lavoro, che non è un posto in banca, nemmeno in un ufficio, c'è gente che trasforma la sua vita in sacrificio. Ma tu che non sai, che cazzo vuoi sapere, restare sempre in piedi e non potersi mai sedere, pure quando caghi, ti devi rialzare, no, non puoi stare male, mi caghi no a giocare. C'è gente che nasce, gente che cresce, gente che aspetta ancora un raggio di sole, c'è gente che avrà il nudo, c'è gente, c'è gente che nuova, c'è gente che raggede, c'è gente. Quando il commerciale vede le margine del mondo, gente con i debiti che ha già toccato il fondo, gente buona e che dono e che non riceve mai. Nella loro miseria, caro Silvio, che ne sai. Giunta che ha macchiato le lacrime e le pagine...